Sui muri per lasciare l'Italia. Ma sulle strade dell'Italia c'è la gente che cammina, normale con i figli, con la spesa la mattina. La domenica in chiesa come staccano la spina. Si attacca alla TV e giudica chi pirina. Si informa e crede a tutte le parole sul giornale. È questo ciò che vuole, essere normale. E secondo me è giusto, ma la personalità quale prendono guardando verso la città, verso VIP. Incretiniscono i ragazzi fingendo di lasciare a loro tutti i loro spazi. Ma dopo, quando ritornano a galla i cazzi, loro scattano foto, paparazzi. E lo sai che tutto cambia girando per l'Italia. Ho capito che qualsiasi cura adesso è velleitaria. Qualsiasi capoluogo veste di una doppia faccia. Le giornate di sole, la nottaccia, le luci del mattino sono le borse e le occhiaie di chi si è fatto tutta la notte sulle rotaie. E poi mentre ritornano nelle loro topaie, come se non vede nulla il politico in Porsche Cayenne. Dai, da Roma a Venezia fino a Bologna, profuma di città d'arte ma puzza di fogna. Per ogni San Pietrino una vecchia puzza di fogna. Che è difficile che un ragazzo diventi ciò che sogna. Ma sulle strade dell'Italia traffico nelle città. Un morto, un SUV, una moto, una Ford K. La gente manifesta in piazza per un'altra vita che ai genitori non verrà restituita. Truccata, distrutta e seppellita. In macchina per strada c'è chi fuma, c'è chi beve, c'è chi pipa, che pensa ai suoi problemi, spinge l'acceleratore. Chi invece ancora non ne ha e viene investito e muore. Signore, qui si rivolgono al Signore, non pensano è meglio se si rivoltano al padrone. Per quelli come me, che ascoltano col cuore, capita alle volte che si scottano col sole. Come quei vampiri succhi a sangue nella notte, infestano lì dove i lampioni sono mignotte. Di strada dove battono con tutti quei mariti, padri di famiglia ormai falliti e pervertiti. E tu giovane ragazzo cosa fai per divertirti? Ti buchi tutti i giorni, passi una vita a pentirti. Ma forse tutti vedono però restano zitti, confusi tra i colori e tra le luci della city. Qual è il problema? Qual è il problema? Stai collato schermo, droga, fuori trem, tecnologia. E noi cosa possiamo farci? Siamo giovani. Ma sulle strade dell'Italia una donna prende un caffè. Lei è sfinita, uomo, tu lo sai perché. Svolge 2 lavori, lei mantiene 2 bebè. Proprio oggi un politico ha pagato 1.300, un'altra squillo, una escort, una puttana. Se questa è l'Italia è destinata a fare fama, a finire in un salotto. Rai 1, Rai 2, noi ci abbiamo queste storie, si fanculo. Le tue, l'hip hop, noi non possiamo farci soldi, ma solo 2 risate come un film di Alberto Sordi. E mentre scrivi un pezzo per Sanremo e Carlo Conti, la gioventù con questa merda sta facendo i conti. E dove c'è un burrone io non vedo ponti, e dove c'è un burlone gli stolti sono già pronti. Tutti in fila come sabato alle poste, lo sai non si respira guardando le facce vostre. È la stessa situazione Milano, Roma, Trieste, Napoli, Catania, Torino, Venezia, Mestre, Bari, Brescia, Parma, pure Padova e Firenze. Gente che si vuole gettare dalle finestre. E le feste che hai fatto ai tuoi padroni da una vita, perché non hai coglioni di cercare quella via d'uscita. Vivi in un posto dove solo chi si sbaglia, dove è tutto a posto da sempre. Viva l'Italia! Viva l'Italia! Viva l'Italia! Rosso, bianco, verde, ok. Viva l'Italia, l'Italia non verde. Per chi la ama, per chi la vive, per chi la vive, e pure per chi la odia. Comunque, per chi c'è, per chi c'è. Ispanico, metro quadro. La pioggia con furore.